La mattina stavo seduto come sempre lì in panchina, l'ansia vicina Mi sa che anche oggi non entro, quello titolare mi ha saltato l'allenamento In impegno più di tutti, anche nel riscaldamento, con i tacchetti in ferro Segnavo rigori tipo il rosso, e anche oggi il rosso, un'altra partita si persa Abbiamo vinto 9-1 con la Vittu Sabiattense, abbiamo battuto anche il Don Orione 2-1, ebbene sì signore, dello spoglio non dimenticherò, ma l'odore, le frustate, i lanci di acqua gerate Le risse e le sputate, i muri con le crepe Ma per essere felici ci bastava stare insieme Nello comancino, sono un gantezzino, come fa zigulà, come fa zigulà Non dammi del ghettino, che va peperoncino La mia specialità, io come gulà Gol, giuro ho fatto gol, all'Iris su rigore ho fatto gol, potere da una parte e palla dall'altra Ero felice come un bambino che scarta i regali di Natale, mai una partita banale Insulta gli arbitri, scivolate banane, prima un cinese, poi una donna Non sono trampa, non mi senti colpe, pensa ai vecchi tempi andati, dove avevo denti bianchi senza caratti Torni a setti, con l'impianta, palla, posta e la cucina Tutti in piedi, in tribuna, in tribuna e in panchina Ora che scrivo un altro impegno, so fare la mia gente Per sempre, così con l'ingegno Nello comancino, sono un gantezzino, come fa zigulà, come fa zigulà Non dammi del chiettino, che va a beperoccino La mia specialità, io come gulà Io come gulà, io come gulà